Salve a tutti e benvenuti su All Pits TV All Frio Tanto Prima o Poi Vieno Poreto Su All Pits TV Andiamo con un'altra piccola canzone In Cina dal titolo Sedia Vado 1, 2, 3 Continua purtroppo l'agonia Non si vede soluzione Non si trova la giusta via Però vuoi mettere chi sta situazione l'ha creata Sicuramente l'avrà anche pensata Si spera Avendo mente sopra la media Almeno stando lì Si tiene stretta ma stretta la sedia Almeno stando lì Si tiene stretta ma stretta La sedia La sedia E chi la molla? Questo è l'unico obiettivo poter arraffare Al resto prima o poi vedremo come fare Al resto prima o poi vedremo come fare Vedremo come fare Per adesso Arranciatevi tanto Passa tutto Nel bene e nel male Quindi rilassatevi Quindi rilassatevi Quindi rilassatevi Rilassatevi Ma rilassatevi Continua purtroppo l'agonia Non si vede soluzione Non si trova la giusta via Però vuoi mettere Chi sta situazione l'ha creata Sicuramente l'avrà anche pensata Avendo mente sopra la media Almeno stando lì Si tiene stretta ma stretta la sedia Almeno stando lì Si tiene stretta ma stretta La sedia E chi la molla più All for you All for you Prima o poi Vi viene pure Tu Guardi ciò Ma restate Ma quando mai Cavalloni giganti Per tutti quanti Con questo vi saluto E vi rimando alle prossime Come sempre All for you All for you Stando prima o poi Vi viene pure Tu Arrivederci All for you